Al mio orto si riconosce, ecco qui, questa è una molla fratta, guarda, a lui, tutti anni questa qua, rinasce sempre allo stesso posto, sta qui, sta qui, ah, una rinata qui, eccola qui, i piedi del nocciolo, abbiamo un piccolo riservato, questo è l'altro amico, questo, e anche questo qui.